La richiesta della famiglia è quella che i funerali si svolgessero nella comunità dove loro ormai vivono da tempo e dove era cresciuto anche Simone, insomma. Riposerà nel cimitero di Sant'Alberto a Zerobranco il piccolo Simone con un'intera comunità pronta a dirgli addio lunedì mattina alle 9 nella chiesa della frazione, dove sono attese centinaia di persone. In tanti conoscevano i genitori Olga e Yurie e anche la nonna Valentina, ora indagata per la morte del piccolo travolto in auto nel cortile di casa. Un dramma che, se da un lato ha riproposto il solito problema dei leoni da tastiera con alcuni commenti social indicibili, dall'altro ha confermato l'esistenza di una catena umana di solidarietà fatta di imprenditori, cittadini, professionisti. Anch'io stesso nelle ultime ore ho ricevuto da parte di molte persone una disponibilità all'aiuto della famiglia sotto vari punti di vista, addirittura anche qualche psicologo, insomma, si è fatto avanti. Certo che di fronte a dolori così grandi non so se la psicologia possa essere un lenitivo o possa essere uno strumento, ma immagino vadano provate tutte le strade possibili per provare ad avere degli elementi in più, non per capire, ma per affrontare poi il dolore. Intanto i genitori hanno dedicato al loro piccolo una frase semplice ma carica d'amore nell'epigrafe che annuncia i funerali che si terranno con rito ortodosso e saranno officiati da padre Marius Cociorva, parroco della chiesa romena di Treviso. Simone, piccolo sole dei nostri giorni, sei diventato stella del nostro cielo, continuerai a brillare dentro ogni nostro respiro. Il messaggio di mamma e papà, il sindaco li ha incontrati. Sì, la famiglia ha proprio detto noi non vogliamo nulla, noi non chiediamo nulla. È anche, devo dire, concepibile in un momento del genere, anche da parte loro la volontà è quella di richiudersi un attimo all'interno delle proprie mura per ritrovare anche non un senso a una roba che non può avere un senso, ma provare a ritrovare leggermente loro stessi per poi dover affrontare anche tutto il resto.